Oggi a Target, assieme all'Ente per il Turismo dell'Istria e con Edi Camper, siamo nell'area più nord-occidentale dell'Istria croata. Nel territorio di Umago, troviamo Savudrija, Salvore, località che a chi la conosce anche solo un poco richiama subito il bel faro e che si affida anche ad alcuni aspetti della propria tradizione legata al mare, come la piccola e storica imbarcazione da pesca detta Batana Salvorina. È un'imbarcazione particolare, era una barca non troppo grande che aveva una lunghezza standard di circa 4 metri, una barca che doveva essere leggera, manovriera in quanto mossa a forza di remi, ma soprattutto doveva essere adatta a essere parcheggiata su questi pali, su queste gru che vedete attorno a noi. E siccome Salvore non possedeva un porto sicuro, queste nostre imbarcazioni classiche, batane, salvorine, e venivano dopo ogni battuta di pesca tirate con l'ausilio dei paranchi, tirate sui pali e messe al riparo dalle frequenti mareggiate, soprattutto di libeccio, che si abbattevano sul nostro territorio. Questa imbarcazione sul fondo aveva una finestra, praticamente un vetro attraverso il quale si osservava il fondale. Bisogna precisare che i nostri salvorini qua della zona erano contemporaneamente contadini e pescatori. Di giorno si occupavano del coltivare la terra, mentre di notte e alla sera e all'alba al mattino presto si occupavano di pesca. Questi usi e costumi legati alla nostra Batana con l'evento della modernità vanno pian piano scomparendo. Noi per fortuna siamo riusciti a costituire un'associazione, la Batana Salvorina, che ha come scopo principale quello di mantenere e far sì che non vengano dimenticati gli usi, i costumi e i tipi di pesca legati alla nostra Batana, al nostro territorio. Alle nostre spalle il faro di Salvore, che è praticamente il nostro simbolo, una costruzione del 1818 che per 200 anni segna la strada ai naviganti e che è diventato il nostro simbolo, praticamente la nostra guida. Modernità e tradizione si sposano felicemente in terra d'Istria. Organizzatissime strutture ricettive si affacciano su un mare dai colori stupendi e non c'è certo di che lamentarsi neanche per sportivi normalmente esigenti come i golfisti, che al Golf Club Adriatic qui sul Monte Rosso possono davvero immergersi in un paradiso verde. Si cambia sport ma si resta ad altissimo livello, nel famoso centro tennistico internazionale di Umago, in un contesto assolutamente speciale. Lo sviluppo tecnologico nell'evoluzione di gesti che si ripetono da tempi remotissimi offre tesori d'assoluto pregio in terra d'Istria, come l'olio extravergine d'oliva prodotto in questa azienda di Zambratia. Una cosa molto importante da sapere è che questa zona è sempre stata una zona vocata per l'olivicoltura e le piante qui hanno un terreno ferroso, terra rossa, un clima propenso. Diciamo che è sempre ventilato d'inverno ed estate, questo garantisce che la pianta ha uno stato fitosanitario buono. La pianta non ha bisogno di essere irrigata perché c'è sufficientemente acqua, cioè c'è un clima adatto e questo è molto importante per la qualità dell'olio. Sin dai tempi degli antichi romani l'olio proveniente dall'Istria veniva considerato tra i migliori e veniva portato in vari posti dell'impero romano e dato in omaggio proprio per le sue qualità. In Istria c'erano 30 varietà, 30 cultivar
Di conseguenza questo indicava anche l'importanza di questa zona per l'olivicoltura. Anche la nostra azienda ha un frantoio di proprietà, raccogliamo e dopo poche ore abbiamo l'olio spremuto e questo chiaramente ci avvantaggia e garantisce una qualità dell'olio molto molto elevata. Oltre Umago e prima della foce della Mirna o Quieto troviamo Novigrad, città nova. Alcuni aspetti architettonici assai ben conservati colpiscono al primo impatto. Un sereno borgo storicamente votato alla pesca, sempre più apprezzata località turistica con strutture di prim'ordine. Pesca e turismo che oggi si integrano alla perfezione. Sono Vesna Ferenac, direttrice dell'ente turistico della città di Novigrad Città-Nova. Novigrad Città-Nova, una volta un tranquillo villaggio di pescatori, ma con gli anni è diventato anche una destinazione turistica che accoglie sempre più turisti da tutte le parti del mondo. È un villaggio piccolo, però ha diverse opportunità per tutti coloro che vengono a visitarlo, cominciando da tutto quello che possiamo offrire del nostro patrimonio culturale. La vera storia di Cittanova risale proprio ai tempi di prima di Cristo, così che qui possiamo anche trovare i resti antichi di secoli fa, ma anche dei resti della città che sono ancora in fondo al mare. Abbiamo adesso anche la possibilità comunque di vedere tutti i luoghi culturali del nostro patrimonio, come le mura cittadine, la chiesa di San Pelagio, che è anche il nostro patrono. Oltre alla ricca storia e il patrimonio culturale abbiamo anche attività all'aperto che svolgiamo durante tutto l'anno, come il ciclismo. Abbiamo più di 550 chilometri di percorsi segnati, per questo anche tutti gli amanti della natura, anche al ciclismo, che possono abbinare questi percorsi anche a qualcosa di interessante da vedere e anche da provare, perché con l'offerta diciamo così turistica ciclistica abbiamo anche l'offerta gastronomica che va proprio insieme. Tutti i ciclisti hanno la possibilità di provare e degustare prodotti tipici, cibi tradizionali, abbinandoli col nostro vino di qualità di queste parti e con l'olio d'oliva, l'extravergine, che è anche un prodotto di alta qualità. Istria, terra sempre più votata all'esaltazione dei sapori genuini ed eccellenti. Vi salutiamo oggi tra i boschi, alla ricerca degli asparagi che abbiamo poi apprezzato con una semplice quanto squisita ricetta. Infine, un brindisi di pregio presso la cantina Cabola di Momiano, Buie, al prossimo Target in terra d'Istria. L'Istria è una grande conosciuta di specialità di sparagi. Si fanno gli sparagi con il risotto. Una volta si faceva solo la frittata di sparagi. Oggi siamo moderni e allora risotto e le tagliatelle. La madre del sparago è questo qua che ponze. Dopo, quando che lei è ciò e il sparago che è questo qua, viene buttato fuori le pizze manine, che sarebbero i figlioli, le pizze manine. E dopo viene questi sparagi che vengono in mensa, noi chiamiamo i sparagi che vengono in mensa, che ha la testa vermosa. Siamo al ristorante della Pergola a Zambrattia e vi presentiamo un piatto classico, una frittata con gli asparagi selvatici e la pancetta. Come primo iniziamo a pulire gli asparagi, che si puliscono fino a dove c'è la morbidezza dell'asparago, delle uova, la pancetta che abbiamo detto, sale, pepe e dell'olio di oliva. Si sbattono le uova con un po' di sale e il pepe ce lo aggiungeremo. Prendiamo la pancetta, la tagliamo a cubettini. Sbollettiamo tanto gli asparagi, basta un minuto basta che si sbollentano, e subito metterli nell'acqua e ghiaccio che per fermare sia che il colore sia che la cottura dell'asparago. Deve sempre rimanere un po' morbido. Nel frattempo mettiamo un po' di olio d'oliva e iniziamo a scaldare la pancetta per farla diventare croccante. Ecco, riprendiamo gli asparagi e li passiamo subito nell'acqua e ghiaccio. Questo è fondamentale per tenere il bel colore verde
Ecco, una volta la pancetta che diventa bella croccante, si aggiungono gli asparagi che si prendono una scaldatina e passiamo alle uova. Ci mettiamo come decorazione un semplice decorazione degli asparagi bolliti, lasciati un po' più lunghi, sempre passati nell'acqua fredda per tenere questo bellissimo colore. Un giro di olio d'oliva, mi raccomando extravergine, e ancora un giro di... e la frittata è pronta. Vi invito a provare questa specialità e altre specialità nel mio ristorante, ma anche nell'intera regione dell'Istria. Sono il signor Marino Marchesis, titolare dell'azienda Cabola, dove produciamo il vino, una tradizione che continuiamo dai miei genitori, dai miei nonni. Il territorio è il momianese, la parte più a nord-ovest della nostra penisola. Ci troviamo a circa 300 metri di altitudine. Qui da sempre si produceva il vino che è legato al nostro territorio, e anche le varietà che produciamo sono le varietà che da sempre sono in Istria, la Malvasia istriana, il Terano istriano, e siamo molto orgogliosi che ci troviamo sul momianese, dove abbiamo il nostro moscato, il moscato di Momiano, che qui dà dalle caratteristiche particolari. Tutta la nostra produzione è nella produzione biologica. Ritornerei sulla Malvasia, quella che è la prima varietà autoctona della nostra azienda, dove produciamo 4 etichette, da vini spumantizzati, da vini prodotti in acciaio, vini prodotti in grandi botti di legno dove si affina il vino un anno, e siamo stati i primi che abbiamo macerato queste varietà anche nelle vasi di terracotta e chiamata anfore di 2000 litri, dove che facciamo la macerazione delle uve fino a 6 mesi. La pressatura viene fatta nella primavera dell'anno dopo, e quando facciamo la pressatura questo vino viene messo in botti grandi di rovere ancora un anno. Poi questo vino senza filtrazione, completamente naturale, viene imbottigliato, dove si affina in bottiglia un anno e poi sul mercato. Per fare una bottiglia di questo vino in questo modo ci servono 3 anni. Così facevano il vino i vecchi romani, ancora prima i vecchi greci, ancora tanti secoli prima. Il vino è iniziato in questo modo. La Malvasia è una grande varietà di uva che si può vinificare in tantissimi modi, da un vino molto fresco fino a un vino molto macerato, però le sensazioni sono sempre ottime. La grande seconda varietà è il Terano di Istriano, che è un vino rosso che qui dà delle caratteristiche particolari, che viene fatto da macerazione, affinato in legno e poi anche in bottiglie e poi sul mercato. Lì ci servono 2 anni, 3 anni anche per fare una bottiglia di vino. Quello che dicevo è il moscato di Momiano, una varietà aromatica, un moscato bianco con acino molto piccolo, molto carnoso, che dà una rendita di un 40%, però il moscato di Momiano sicuramente tra i moscati è il re. Del 2005 abbiamo aperto questa azienda mantenendo proprio quello che è originale, un posto troppo bello da vivere, da venire a trovarci, anche di provare i nostri prodotti come il vino, come l'olio e ancora tante altre cose che l'Istria offre.